Comunque è stato cancellato Come cancellato? Lei non è più un cittadino italiano Oh mamma mia, mi sento male Ma che hai combinato? Questo qua vuole chiudere il bar Ma siccome è stato cancellato, non può chiudere Tu devi chiedere il perdono A chi? Ma il problema è che lui se ne vuole andare Ah, e dove se ne vuole andare? Tu hai offeso tutti Ma tutti chi? Cosa state dicendo? E dove te ne vuoi andare? Verso il mare per rifarmi una vita Taci lui, di dove essere Ah, così anche tu te ne vuoi andare Sì, ma poi ritorno Qui ci sono ancora i miei amici, la mia famiglia Ritorno Può cambiare città, paese, persino continente Ma ciò che sei ti seguirà ovunque Qui ogni angolo di questa città racconta chi sei Le strade, i palazzi, la gente Ogni cosa è un pezzo della tua storia Capisci cosa intendo? Non è questione di documenti o di cittadinanza È questione di appartenenza Di sapere chi sei e da dove vieni Di riconoscere il valore delle tue radici E che problema c'è? Dici sempre di essere un fabianese Doc Grazie a tutti i nostri amici Grazie a tutti i nostri amici